E allora, Francesca e Massimiliano, siete venuti a contrarre matrimonio in piena libertà senza alcuna costruzione, pienamente consapevoli del significato della vostra decisione? Sì, e tutte le cose umane hanno questo rispetto della progressività e della bellezza, della stagione e della crescita. Siete risposti nella nuova via del matrimonio ad amare e di onorare un lato per tutta la vita? Sì, e della nuova via, e di poter vedere in questo genere tanta gioia e tanta energia. Siete risposti ad accogliere responsabilmente con amore i piedi che Dio vorrà donare e educare secondo il Vangelo del Signore e la tradizione della Dio Massimiliano, prendo te Francesca, come mia sposa, prometto di esserti a vedere sempre nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amare e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarti onorata per il Signore della Dio. Il Signore, onipotente e misericordioso, convene il consenso che avete manifestato davanti a Lui, Chiesa, e si deve di ricolmarvi della Sua benedizione. No, fra l'uomo, ciò che Dio dice. Amore. Allora, l'oreste, vivono sempre nel cibo cammino. Per Cristo, il nostro Signore. Amore. Allora, l'oreste, vivono sempre nel cibo cammino. Francesca, ricevi questo anello, Signore del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amore. Amore. Allora, l'oreste, vivono sempre nel cibo cammino. Amore. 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 Amore.